Romano Polonia, sindaco di Villa Santina, è una giornata importante per la vostra comunità, questo nuovo supermercato che può portare nuove utenze e nuove presenze. Certo, per Villa Santina è un onore avere la Despar qua nel nostro comune. C'è stata qualche difficoltà perché diversi anni fa hanno iniziato a pensare a quest'opera, ma a causa un fallimento e a causa documenti che mancavano siamo andati avanti nel tempo. Oggi finalmente facciamo questa inaugurazione a cui noi partecipiamo molto felici e come potete vedere il negozio è stupendo, ha assunto dei nuovi dipendenti acquisiti nel territorio, perciò anche questo fa, diciamo, grazie alla Despar. Rimangono comunque alcuni problemi di viabilità, li ha citati anche lei, per quanto riguarda per esempio la rotonda famosa ormai che non è stata ancora aperta, ci sono novità? Sì, allora la rotonda è un problema che è sorto ancora quando io sono diventato sindaco 6 anni fa. C'è un incrocio che non è mai stato aperto, che porta nella zona artigianale, non è stato aperto perché lo ritenevamo pericoloso e abbiamo fatto domanda alla FV Strade e alla Regione di fare una rotonda. La rotonda doveva essere fatta nel 2014 ancora, poi causa mancanza di soldi e causa vari problemi è slittata fino purtroppo a oggi. Infatti la Despar ha aperto con il pensiero che la rotonda fosse pronta, invece purtroppo non è ancora finita, anzi non è neanche iniziata, però abbiamo garanzia da FVG che nel 2016 sarà iniziata e finita. L'altro problema è quello della viabilità collaterale, diceva siete bloccati nell'urbanizzazione di quest'area da parte del patto di stabilità. Sì, manca la viabilità interna che fa parte dell'urbanizzazione che abbiamo pensato come amministrazione, però causa il patto di stabilità abbiamo i soldi ma non possiamo usarli. Anche qua abbiamo chiesto alla Regione di darci un'apertura e di poter finire. Noi pensiamo che assieme alla rotonda nel 2016 riusciremo a finire anche l'urbanizzazione. E oltre all'urbanizzazione interna sarà finita anche una seconda rotonda alle spalle della Despar, costruita dal COSINT, che darà accessibilità sia a questa zona, sia all'abitato di Indillino, sia all'abitato di Villa Santina. Ultima domanda, la palestra, l'altra incompiuta del paese, a che punto siamo? È un altro nodo che avevamo e che volevamo risolvere noi amministrazione, una palestra che è iniziata nel lontano 2000, finalmente siamo arrivati alla fine. Siamo arrivati proprio alla fine, abbiamo tutte le carte, tutte le autorizzazioni, stiamo già organizzando l'inaugurazione che io penso che faremo i primi di gennaio.